Buonasera, è lunedì 23 dicembre, bentrovati e bentornati a Corner. Finalmente diciamo che c'è un lunedì sereno, diciamo così, con un po' meno pensieri. Stai tranquillo, questa è una tu squadra stai tranquillo. Fortissima. Questa è una squadra. Oggi siamo una perché squadra. io temo tantissimo. Oggi siamo una squadra fortissima. Oggi, solo oggi. Ci manca soltanto Carlo Breve per essere proprio al top. Buonasera ad Angelo Padone, che già avete sentito. Buonasera ad Alessandro Vagliasindi. Ben trovati. Allora, diamo il benvenuto. Prima saluta Giulia, poi dopo va bene, il direttore Ubi Maior, Minor Cessat. Buonasera Giulia. Buonasera amici e amiche sportive che ci seguite sempre con tanto affetto. Vi ricordo il numero per interagire con noi in studio è 342 771 2855. Adesso possiamo dare buonasera ad Angelo Micale. Buonasera a voi. Non ho finito perché dobbiamo ringraziare e salutare anche i cugini che sono nello studio verde, quello VIP. Buonasera a tutti. Verdi non ne vedo. Verde. Per noi è la sala verde. Quindi da VIP siamo passati al verde. Esatto, stasera sei nella sala verde. Vabbè, perché come l'albero di Natale è verde. Esattamente, siamo in tema. Bene, fra poco cominceremo, discuteremo su questo 4-0, quanto è veritiero, se è veritiero, se effettivamente ci sono 4 gol di differenza tra il Catania e il Sorrento. Perché qualcuno nutre dubbi? Angelo, sto dicendo, discuteremo di questo, anche di altro, però prima vediamo la partita. La rivediamo in questo montaggio che ha fatto il nostro Ottavio Longo con i momenti più importanti e significativi. Rivediamo. Prima del girone di ritorno, buonasera Carlo Breve. Buonasera Alberto, buonasera Angelo, buonasera a tutti. I tifosi della Catania si aspettano da Ros Pellegra che diventi l'attore di regali importanti che potranno però arrivare a gennaio. Alcune partenze sono preannunciate, altri arrivi dovrebbero essere in cantiere, ma soprattutto dare a questa squadra la forma di una compagine in grado di poter lottare fino all'ultima giornata per cercare di insediare i vertici di questa classifica. Attenzione, perché prova a salire in cattedra dalla traversa. Mamma mia, cosa ha calciato! Con Butano, che viene sovrastato, pallone che ancora rimane, poi la parata da parte di Butano, anzi no, mia, cosa ha tirato! Inglese, finalmente calcio di punizione, la schiaccia di testa Roberto Inglese. Il gol di Stoppa, Luperini gli mette un pallone, Stoppa se lo ritrova tra i piedi perché difendente è scivolato. E lui con una carambola prima la indirizza a rete e poi la mette in gol. Attenzione ancora una volta, Gimenez all'interno dell'area. Sì. Ancora inglese. Ancora inglese con Jimenez. Ha fatto una giocata incredibile. I due. La posizione regolare, la girata e il gol. Cazzo, è tuo. Questo è il mio gol, è proprio il tuo gol. L'arbitro fischia 3 volte, manda le squadre sotto la doccia.
con gli applausi che fanno da contraltare ai fischi che avevamo visto nei primi 45 minuti. La Catania si congeda per quest'anno solare 2024, Carlo, con 4 gol, che sono tanta roba. Sì, al Massimino 4 gol quest'anno abbiamo fatto veramente fatica a vederli in tante partite. Oh, allora abbiamo visto questi 4 gol, qualcuno ha detto anche, ma qualcuno di questi gol non si poteva mettere da parte, magari conservare per la partita con il Benevento? Vado da Angelo Micale per cominciare. Purtroppo non si può fare. Ma tu sai qual è la differenza fra Catania Potenza e Catania Sorrento? Secondo me 2 differenze ci sono. Poi per il resto le partite sono uguali. Catania meritava di vincere con il Potenza, invece la partita l'ha persa perché non ha trovato il gol, mentre invece in questo caso il gol l'ha trovato in un momento topico della partita e poi ha trovato immediatamente il raddoppio ed ha sistemato il tutto. E poi soprattutto non aveva in porta un assist man come Adamonis, che è riuscito a fare un assist davvero straordinario nei confronti di Caturano, che fra l'altro è passato per un grande cannoniere, ma in realtà quel gol veramente lo segna anche Patanè, perché non c'era nessuna difficoltà. E soprattutto la cosa importante non è che Caturano da questo punto di vista avesse maturato chissà quale decisione per trovarsi in quel punto, perché Adamonis ci ha pensato bene a tocco piano, a dargli il passaggio perfetto per poter mettere in rete. Questa è la differenza fra queste 2 partite, ma il problema del Catania rimane comunque sempre lo stesso. Cosa succederà alla partita successiva, che fra l'altro non è diciamo una partita semplicissima, perché è la partita contro il Benevento, anche se il Benevento in casa è squadra sicuramente che può affrontare il Catania. Allora, questa è l'analisi di Angelo Micale. Tu puoi aggiungere una terza? La terza differenza. Contro il Potenza ha giocato Montalto titolare, ieri ha giocato Inglese. Insomma, direi che qua c'è una grande verità, nel senso che tolto Inglese al centro dell'attacco c'è stato il vuoto in questo girone d'andata +1. Quindi l'importanza di Inglese, secondo me, si traduce poi nelle vittorie. Io i numeri, Alessandro, assolutamente. i numeri. Tu hai un'altra differenza? Io non ho differenze, io ho piccole storie di Natale che ieri si sono cristallizzate al Massimino. 8 giorni fa, quando parlammo, è quasi una provocazione, sì, che Butano per me doveva essere un giocatore che poteva esordire al Massimino, perché non soltanto a Madrid, al Barcellona fanno esordire 16enni. In caso di necessità attingere in un vivaio come quello del Catania poteva essere un fiore all'occhiello di questa squadra, un rischio calcolato molto meglio di avere un Adamonis che non ne ha voluto sentire neppure dopo l'allenamento il giovedì sera di tornare a difendere i pali del Catania. E questa è la prima favola. E la differenza è che ieri la difesa del Catania ha fatto davvero quadrato su Butano, sono stati attentissimi in tutte quante le fasi, cosa che dovrebbero fare in tutte quante le partite, non soltanto in quella di ieri. Siamo tornati ad avere una difesa con una possibilità per gli attaccanti di fare soltanto 1/2 tiri, poi stava arrivando il gol della domenica, l'incrocio dei pali, ma poi le traverse si sono sostanzialmente e probabilmente questa è stata un'altra delle differenze rispetto alla partita con il Potenza, perché se non fosse stato traversa quella palla lì, forse probabilmente avremmo raccontato ancora ma anche con il Potenza, se fosse entrata qualcuna delle tante occasioni che ha avuto il Catania, ad esempio di Berardi, se non parleremo certamente di un'altra partita, ma questo è il calcio. Però Angelo, ci sono un denominatore comune, il numero di infortuni di questa squadra, che è davvero preoccupante. Perché la possiamo vedere, scusa, mentre parli, la lista degli indisponibili con cui il Catania ha affrontato la partita di ieri? Sì, mentre parli la regia ce la mostra, con ogni così probabilità erano 7 indisponibili sostanzialmente. Sì. Uno soltanto si era tirato fuori, lo era, ma non lo era disponibile mentalmente, era proprio Adamonis, tutto il resto una serie di infortunati. E ovviamente ieri cala un po', la stiamo per vedere. Non dico il buio, ma lo scoramento. Esatto, Beters, Adamonis, abbiamo detto. Sono 3 portieri intanto nella lista, no? Guglielmotti di Tacchio e Luperini. Più Sturaro che è uscito
al più 40esimo. Sturaro, quando esce al 40esimo Sturaro ci Si rendiamo sistema conto. la partita, però questa è una mia parentesi personale. No, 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 è corretto, perché Jimenez sistema la torna partita. a fare il playmaker e la manovra sgorga in un altro modo. Ricordiamo che Assolutamente. il Catania è una squadra sicuramente Intanto datata. Angelo, perdonami, su Sturaro notizie diciamo rassicuranti, Niente. perché si tratta di un semplice Risentimento, indurimento del muscolo per effetto di una scivolata. Bravo Sturaro a fermarsi subito, perché in questo caso chiaramente rischiava Quindi invece è un qualcosa di infortunio di poco conto, ecco, questo per dovere di cronaca. È anche vero che scommettere sui ragazzi, sui giovani, sembra che sia stata forse l'unica scelta vincente di questa società, al netto poi di quello che magari parleremo nel corso di questa puntata, che è Sulla il bilancio, parola sostenibilità. sulla parola sostenibilità, perché come giustamente ricorda Angelo Micale, il giocatore migliore di questa squadra è un giocatore che è giovane come Jimenez, sul quale la società ha scelto di acquistare. Mica Stop è molto esatto. più vecchio, è un No. 2000. A proposito di Stoppa, fra poco lo sentiremo. Esatto. 21:30 l'appuntamento con Stoppa. Però Stoppa ha un curriculum diverso, mentre Jimenez era un ragazzo che avevamo visto qualche volta durante... No, non Angelo, avevamo la mia selezionato. sottolineatura, perdonami, è funzionale a un ragionamento che ieri ha confermato come su questa verticale da Jimenez a Stoppa, non in orizzontale Ma in tutti verticale. e due, ma in verticale da Jimenez a Stoppa, questa squadra ci ha fatto vedere le cose migliori fin qui, 19 più una 20 partite, il meglio offensivo l'abbiamo visto così, quindi il ragionamento vale anche a valutare se è il caso di giocare sempre con due mastini a centrocampo, De Rose e Sturaro, Di Tacchio De Rose, Sturaro ok, piuttosto che rinunciare e mettere quindi rinunciare a uno dei due mastini e mettere appunto Jimenez lì e continuare su questa traccia. Questo è un ragionamento che possiamo Allora, dopo magari possiamo fare tutti gli altri ragionamenti. Fra poco andiamo da Giulia per i messaggi. Intanto però ci dobbiamo fermare, la linea va alla regia e poi torniamo fra pochissimo e cerchiamo di anticipare anche quei pochi episodi da Moviola che dobbiamo fare vedere, perché altrimenti ci riusciamo. spazzoliamo subito. Esattamente. Adesso pubblicità. Eccoci di nuovo insieme a Corner, vado subito da Giulia perché le promesse sono promesse. Come promesso, eccoci qui. Marco Scillichenti scrive: inglese, giocatore recuperato, lo davano per finito, ora ci farà volare. Una domanda per Bagliasindi: a gennaio arriva Ciccio Caputo? Credo proprio di no. No, non arriverà. Anima rossa-azzurra, giocare per tenere la palla lontano dal portiere senza costruzione dal basso e passaggio all'indietro ha giovato alla manovra. Abbiamo copiato il Benevento, che ne pensate? Ma il Benevento gioca 4-3-3, il sistema di gioco è diverso. Penso che sulla vittoria di ieri abbiano fruttato molto i cambi di Toscano, a cominciare da quello d'Andrea per Sturaro, Jimenez più basso, poi Raimo, Lunetta. Sì, però vorrei dire una cosa, Sì. è Natale, bisogna essere buoni. Però c'è da dire che da qualche settimana a questa parte Toscano non azzecca le formazioni nel primo tempo, nel senso che a parte le sue fissazioni come quella di far giocare Carpani esterno basso, che francamente ci sarebbe da discutere, ma poi soprattutto in questo caso non fare giocare Raimo è una cosa che non ha assolutamente. E Domenica dove era scorsa Geca ha fino a sbagliato questo la momento? formazione. Mi È chiedo. stato infortunato. È stato infortunato, sì, per carità, però le uniche due volte in cui noi l'abbiamo visto in Col campo, Trapani e col ieri. Trapani, abbiamo visto un giocatore che è in grado, soprattutto che esce con palla A parte al è piede. un mancino nel Nella sua- terzetto, esatto. fa molto. E finalmente Quaini è stato schierato nel suo ruolo, il suo vero Di ruolo, centrale. nel suo vero ruolo, che è quello di Vabbè, anche centrale. col Potenza aveva giocato in quella Ma posizione. Sì, sì. Quasi. Sì, quasi, sì, aveva giocato. quasi, erano quasi. Gherardi, Quaini e Castellini. Però quasi, non è la stessa cosa, non è la stessa cosa. Invece No, ieri mi è piaciuto molto Quaini.
soprattutto ha fatto una chiusura nel primo tempo provvidenziale. Quindi sta tornando in quel ruolo quello che era nel finale di campionato dell'anno scorso. Esatto. Nel finale di campionato dell'anno scorso Quindi ha giocato veramente molto bene. Non si capisce perché non doveva giocare sin dall'inizio, ma perché lì c'erano Ora tanti giocatori. sta mancando Di Gennaro. Sta mancando Di Gennaro, certo. a questo punto lui ha la possibilità di poter giocare. Vediamo Però è importante a proposito di Toscano, Sì. qui ci tengo a Sì, sì. che comunque poi alla fine lui ha indovinato tutte le mosse, perché vuol dire, questo è importante. Sì, altri messaggi. Sì. C'è una domanda che ho visto che comunque è ricorrente, si chiedono perché Castellini non è più capitano. Allora, Toscano ieri ha detto in conferenza stampa post partita è un momento in cui stiamo volendo togliere delle pressioni, delle responsabilità a Castellini al fine di recuperare il Castellini che abbiamo apprezzato per tutta la scorsa stagione e all'inizio di questa, quindi non c'è nessuna misura tra virgolette punitiva né tantomeno è da leggere in chiave calciomercato, perché ad oggi Castellini fa parte dei confermati. È ovvio che essendo un parametro zero, se dovesse arrivare l'offerta irrinunciabile, ma non vale solo per Castellini, vale per tutti i giocatori in rosa al Catania, è chiaro che il Catania deve fare delle valutazioni. Posso aggiungere una cosa? Certo. Probabilmente serve per un po' scaricare di responsabilità Castellini e caricare di responsabilità Sturaro. Perché Dove altrimenti finisce una cosa inizia l'altra. perché certo. con ogni probabilità altrimenti non mi spiego perché questo giocatore, che rimane sicuramente un outsider di questa squadra, sia stato confermato nonostante gli infortuni e anche il rischio di ricadute rispetto a tanti altri giocatori. E allora se sei Sturaro ti prendi anche la responsabilità in una situazione di enorme criticità. Ricordiamoci che domenica scorsa erano usciti sotto una pioggia di fischi e non tutti i giocatori avevano fatto il giro del campo. Altra circostanza sulla quale poi magari nell'anno nuovo riprenderemo un po' una conversazione. Però Angelo, perdonami, è corretto dire che mentre l'anno scorso gli stop di Sturaro erano esclusivamente di natura muscolare, quest'anno l'infortunio che lo ha tolto dai giochi per tante settimane è stato traumatico, sì. Mentre fino a quella partita, che se non sbaglio era la partita interna col Cerignola, Sturaro aveva fatto delle grandi prestazioni da capitano, quindi siamo passati alla risposta alla domanda del perché di Castellini, non Castellini, sì. Perché si Sturaro, perché esatto. Se c'è qualcuno che in un momento di criticità ha le spalle larghe per prendersi anche i fischi laddove dovessero arrivare, o Sturaro o Di Tacchio o esatto. De Rose, questi sono i giocatori più esperti. Allora, fra poco torniamo da te, Giulia, fra poco, perché vorrei vedere qualche episodio da Moviola, così accorciamo e vediamo. Se no, su ogni domanda passa un'ora praticamente. No, altrimenti stiamo qui tutta la notte, perché le domande sono tante. Io sto parlando poco perché poi voglio parlare 2 minuti. Solo 2 minuti però, solo 2 minuti per parlare. Lascio Alessandro. Non ci crede nessuno, va bene. Vediamo il primo degli episodi della Moviola. Allora, cominciamo. Credo che sia proprio la chiusura che ho citato prima, cioè Quaini su Bolsius. Se ricordo bene è il 33esimo del primo tempo. Guardate qui Quaini, fondamentale questo intervento. Sciabolata. Cioè, Bolsius può andare in porta, quindi o rischia l'espulsione Quaini, oppure Tosa Erba. Oppure se non riesce a fare questa chiusura Bolsius va in porta ed è un 2 contro 0 poi, perché c'è anche l'altro giocatore del Sorrento a destra che è Musso, in grado di supportare l'avanzata di Bolsius. Quindi chiusura provvidenziale questa partita qui. Possiamo andare al secondo episodio? Andiamo al secondo, intanto stiamo rivedendo ancora questa entrata. Il presupposto dell'uscita dal campo di Stefano Sturaro. Ancora riproposto l'episodio 1, andiamo sull'episodio 2, eccolo qua. Adesso arriva il secondo episodio. Siamo nel finale del primo tempo, mi pare 38esimo, sì. Esatto. Su questa situazione Sturaro si infortuna, poi lo vedete in un'altra zona del campo perché si rialza, ma poi accusa i postumi di questo scontro e chiede il cambio, ma si tratta, come abbiamo detto prima, insomma di un indurimento muscolare e quindi non dovrebbe essere niente di particolarmente importante. Hai il tempo per recuperare importante. ed essere presente probabilmente, al limite, sì. Andiamo al terzo episodio, che è il palo di Todisco del Sorrento. Siamo al 54esimo, c'è questa manovra, quello scontro che libera spazio a Todisco che insomma
effettua un gran tiro, Doppio passo, poi sì. col sinistro. gran tiro, qui abbiamo avuto fortuna, Ma anche loro, ben qualche venga, minuto dopo. sì. E qui poi la conclusione dell'azione che fortunatamente non ha conseguenze per il Catania. L'altro palo, lo andiamo a vedere, Moviola 4, c'è, no, questo è il gol di Inglese, dovremmo tornare all'episodio 4, questo è il quinto, però ormai lo commentiamo. Stoppa che disegna questa parabola perfetta, e Se lo Inglese è bravissima a stare in gioco, a non finire oltre l'ultimo difensore del Sorrento, che è il difensore in basso a destra, il teleschermo che tiene in gioco Inglese, che poi è bravissimo. Guardate di nuovo riproposta l'azione, vedete il giocatore in basso a destra, il teleschermo del Sorrento, regolare. maglia rossa, sì, è regolare, Era assolutamente. E allora, Perfetta. rivediamo il Se prossimo riusciamo a episodio. recuperare il palo del Catania, Dovremmo- se no andiamo al successivo. Eccolo qui. No, questo è il secondo gol. Ecco, allora non ce l'abbiamo, perché l'azione è molto simile. Sì, qui è Stoppa che approfitta dell'errore macroscopico di Caro Tenuto. Guardate Caro Tenuto, Salta, scivola. si ribalta su se stesso, poi Stoppa, destro, sinistro, deviazione di Blondè e del Sorbo è battuto. Questo è l'episodio chiave, perché 2-0, pochi minuti dopo il vantaggio di Inglese, spiana definitivamente la strada della vittoria al Catania, perché il problema del Catania ha sempre fatto un gol in casa e poi ha rischiato, come in alcuni casi tipo Cavese, di subire il pareggio anziché chiudere la partita. Argomento. Sì. Da quel momento in poi mi aspetto che uno come Andrea sia proprio svincolato dall'obbligo mentale di dover fare un gol o andare probabilmente A essere decisivo. E lì mi aspetto da lui, entrato fresco, una prestazione importante. Reputo che sia assolutamente in linea con il numero 1 che ha nel numero dei gol, perché se non riesce ad essere, non dico determinante, ma incisivo in una partita che ormai sul 2-0 e sembra segnata verso una goleata, così come è stato, se lì ti vai a fare la passeggiata, non guardi la partita nell'ottica di chi vuole cambiare, chissà, forse in estremis il corso delle sue cose, probabilmente, evidentemente è un 2024 da dimenticare per lui e per i dirigenti del Catania che lo hanno preso. Sì. Vediamo il prossimo episodio Sì, che è abbiamo. il gol del 3-0, il secondo gol di Inglese, Moviola numero 7. Qui c'è l'azione di Jimenez spettacolare, poi facile. Bambola tutta la difesa di Jimenez Sorrento. qui Danzali, ha mamma mia. messo in mostra tutto il suo bagaglio tecnico. Guardate quante volte tocca il pallone mantenendone la disponibilità, e poi una cosa semplice per lui. Mi ricorda il gol di Casertana Catania, Jimenez Inglese, più o meno è andato così. Qua è più bello ricordo probabilmente bene. perché i tocchi sono di più, Sì. e là ci sono 5 difensori e trova proprio la traiettoria giusta per Sì. metterli in velocità a Inglese, che di prima, perché lì non devi stoppare Là nulla. avrebbe segnato anche Bendato. Andiamo sull'ultimo episodio di guarda. Moviola, che è il quarto Inglese. Non mi pare dire Qui c'è una dormita collettiva alla difesa del Sorrento, ivi incluso del Sorbo, che si fa infilare il pallone sotto le gambe. Inglese insomma non esulta più di tanto, il lancio è di lunetta, vedete nuovamente. Perché Inglese era già con la testa all'aeroporto, era il primo a dover partire da Catania, finisce la partita, fanno la doccia, si fanno gli auguri, lui parte con lo zainetto, entra all'interno del deposito dei bagagli del Catania, esce fuori, non si porta neanche il pallone, quantomeno non c'è parso che se lo sia portato, l'ha lasciato, ha salutato, era di gran velocità. Abbiamo pronto a fatto la tornare a Moviola, Milano. abbiamo visto gli episodi della Moviola. Angelo, hai qualcosa da... No, non avrei cosa in questo momento. Su quello che abbiamo visto c'è poco da discutere. Secondo me possiamo sempre tornare casomai sull'argomento, ma l'abbiamo già detto più volte. È chiaro che è una partita che ha un volto totalmente diverso rispetto a quello con il Potenza, e proprio l'immagine, l'emblema è il secondo gol del Catania, quando Caro Tenuto, non so che cosa avesse, insomma
Il Walzer cappotta su se Avevi i stesso. pattini, eccetera. avevi i pattini. Walzer del Poi Moscerino, quello il è. tiro di stoppa va a prendere Blondet in maniera tale che il portiere non può farci nulla. Insomma, quando una partita deve andare bene va bene, e quando una partita purtroppo deve andare male va male. Allora, adesso noi ci prendiamo qualche minuto ancora, qualche pausa, una breve pausa, poi torniamo subito e torniamo dai tifosi perché vorremmo sentire le persone da casa, una breve parentesi con i cugini, in attesa chiaramente di Matteo Stoppa. Tutto questo fra poco, restate con noi. C'è un'invasione di studio, Un'invasione di studio. 7 cugini ora sono. 7, sono Abbiamo portato dei presenti ai presenti, esatto, e cominciamo proprio dal presentatore. Secondo me secondo me è anche più utile. Esatto, quindi sono dei... Dobbiamo aprire adesso? Certo, Quindi c'è bisogno. è troppo veloce. Necessariamente. Ma non so se abbiamo il tempo di fare questa cosa qui. Cioè, questa ti serve. Questa mi serve. Tutto tempo che verrà sottratto a lui. Però aspetta, questa serve per Patanè, però a correre data a quello. Esatto, perché questa è una bella sveglia per impostare il timer. Questa è una bella sveglia. Questo è così Patanè. Ci arriva. Alcuni italiani, Ma a lui non dispiace. A lui non dispiace. Non dispiace. Su questo. Allora, grazie. Noi soprassediamo. non è che la devi usare per occasioni particolari. Non è questa la usa Gagliano quando torna a casa tutte le notti. Allora, il prossimo regalo chi lo scarta? Non sindaghiamo. Chi lo scarta il prossimo? Voglia Cindy. Questo è un regalo che abbiamo Perché è preso. utilissimo. Che è utilissimo. L'abbiamo comprato a Napoli. Questo è stato comprato a Napoli. Perché c'erano gli sconti e l'abbiamo preso. Bellissima, è una tavoletta grafica. È una bellissima tavoletta grafica. Aprila perché dovrebbe esserci la tavoletta grafica. Ci saranno 2000 scotch. No, così. Allora, Questa è, come abbiamo detto, Made in Napoli. Ci hanno fatto questa Ragazzi, bella scontistica per questa tavoletta grafica che è c'è utile. sicuro qualcosa dentro, vero? Perché questo... Una bellissima mattonella. Non è giusto. Lo sapevo io. Non riciclo. Sembrava strano che con 15 euro avevamo preso. Poi Patanè per lei. Vado. Patanè. Questa è utile. Questa è? Questo è utile. Pesante. Questa è pesante. Questo è utilissimo. Questo è bello, fa vedere era bivalente. Viene una tigna lucidissima. Esatto, ma ci hanno detto che questo è meglio della cera? Attento che era bivalegno, non sbagliare legno. Amico direttore. Finiamo col direttore. Questa è la carriera. Poi abbiamo il quello di Giulia. Che si roba, che rischia. Ma tu non devi fare gli È un spoiler. elefante. Io direi che è una cosa delicatissima. quindi dobbiamo fare attenzione. Un po' kitsch. Delicatissima. Delicatissimo. Questo Roba diciamo, della Jukenit. esatto. Questo è un Bremer, la carriera Tutto In oro massiccio. di gran classe. E poi l'ultimo ci abbiamo il regalino per Giulia. Giulia, andiamo da Giulia. dolcis in fundo. Dolcis in fundo. Qua, il mio regalo. Lo posso aprire? Certo, cioè dopo tutto sto... Ok, Mi vediamo. raccomando che è Mi devo importante. spaventare. No, anzi, guarda che ti sarà molto utile nelle future trasmissioni. Guarda, se lo leggi sarà molto attentamente... Fallo vedere il titolo del libro. Fai vedere il titolo del libro. Ci scrive. Gira. Ci scrive. Il signore delle grafiche. Perché io non leggo le grafiche dei monitor. Cos'è scritto? Scritto ma soprattutto illustrato da Alessandro Vagliasini. Grazie. Ma allora ne posso approfittare per dire una cosa. Io oggi non ho potuto fare gli auguri a tutti quanti i miei colleghi qui a Telecodor. Ci sono stati gli auguri aziendali. Ha avuto un problema, stato di necessità. Ora ne approfitto per farlo pubblicamente e dire che forse, cosa che non dirà Michele perché ha vergogna di raccontare quanti anni ha, che siamo la trasmissione più longeva dell'emittenza siciliana. Io reputo anche del Sud Italia, Angelo. Diretta Stadio è stata una trasmissione che da quasi 40 anni ininterrottamente ogni anno tiene compagnia al pubblico di Catania. Maurizio Esatto. Quanti anni? Quasi 40. E non dimostrarli, complimenti. Corner è andata a ruota e al netto di Debba, insomma così, balorde di qualche direttore trascorso, si è chiamata in un altro modo, ma rimaneva comunque pur sempre Corner ed è un appuntamento del lunedì.
fondamentale, penso, per la gente che ama il calcio e anche un po' stare in buona compagnia, e di questo devo ringraziare l'editore di Antenna Sicilia, l'editrice Antenna Sicilia, Angela Ciancio, ma soprattutto tutte le persone che poi alle spalle non si vedono. Noi andiamo davanti alle telecamere e invece abbiamo uno staff tecnico importante, abbiamo degli operatori di ripresa, abbiamo dei tecnici, abbiamo dei fonici, e c'è Ottavio che anche lui ci accompagna da oltre 40 anni, quindi grazie Angela per la possibilità che ci dai di raccontare il calcio alla gente siciliana, su Telecolor, alla gente siciliana, alla gente del Sud Italia. Io penso che Michele ha coniato davvero una trasmissione che è andata oltre il tempo e ha anticipato il tempo, quello che infatti io sono andato in pensione, ma la trasmissione è ancora qua. Infatti avevamo intenzione di dare delle babbucce, poi non mi sembra il caso. Non è il caso, ragazzi, lo dovevo dire. E l'hai detto. E devo ringraziare tutti i telespettatori che in tutti questi anni ci hanno sempre consolidato il loro affetto, e tutti quelli che non possono venire allo stadio perché sono a letto, perché stanno... Ti richiama allora. E loro magari dei ringraziamenti. Allora, facciamo una cosa, guarda, per consentire adesso ai cugini di lasciare lo studio, noi lanciamo l'intervista che tu ieri hai realizzato al Massimino in esclusiva con Ross Pelligra. In inglese? No. In italiano siciliano. Perché io non sapevo parlare inglese. No, ma io troppo bellissimo. Sentiamo Pelligra. Vedere quello che sono come giocatore. Presidente, Catania chiede a Pelligra di conoscere le sue intenzioni sul futuro. Noi abbiamo parlato delle nostre conversazioni private, non ne parliamo mai, però dico sempre che è un presidente attento e che vuole investire su questa città. Sì, però anche c'è l'occhio, che sempre vado quello che noi a fare, però portiamo la squadra avanti e andiamo più forti. Ogni giorno c'ha le sue difficoltà, però noi stiamo andando avanti per vincere e diventare anzi più forti e più carichi. E a gennaio quindi ci sarà un rinforzamento di questa squadra e di questa struttura? Ora ho marcato poi Rapia e noi facciamo i campi che c'è bisogno per fare la squadra più forte, ma stiamo giocando per fare questo. E allora, Presidente, ti auguro davvero a nome di tutta quanta la città il migliore dei Natali e di poter investire sempre su questa squadra e su questa citta che ha regalato anche oggi 17.000 persone qui allo stadio. No, sono tanto contento. Voglio dare anche fare il Natale per tutti i catanesi, per tutte le famiglie che sono qua a Catania. Per me è importante che noi stiamo assieme con le famiglie per Natale e festeggiamo. Io so che quanto è importante per il Presidente Pelligra la famiglia. Ritornerai in Australia? Sto partendo per l'aeroporto per andare per Australia. Per andare in Australia? Sì, la nonna prepara? La nonna che prepara? Sì. Ricetta di Natale? Sì. Il solito pranzo e la cena di Natale? Troppo mangiare c'è per Natale. E allora quando ritorni, se ospite, lo chef lo faccio io. Grazie Presidente, grazie ancora. La storia è strana, però un attimo la devi pigliare la pubblicità. Perché Pelligra mi ha detto una volta una cosa bellissima, che poi è la verità, dice io giro il mondo, però pranzo nei ristoranti, a volte i migliori ristoranti, comunque vado sempre fuori, però quello che manca alla cucina è l'anima. L'anima che io trovo nelle ricette siciliane di mia nonna, nelle ricette siciliane della mia famiglia. E allora mi sono ripromesso di invitarlo così a cena e cucinare io e Bagliasini. Altro che facciamo la concorrenza all'altro cavallo di battaglia della nostra emittenza. Facciamoci un momento di pausa, facciamocelo. Però, dico, il compendio di tutto questo è che i maccheroni riempiono la pancia. Basta. Stop. Il titolo. Scusa, vado un attimo da Giulia per un momento importante. Arriva la nostra pausa caffè, noi vi aspettiamo sempre qui, a tra poco. Eccoci, siamo di nuovo insieme e come promesso siamo leggermente in ritardo, ma di poco ci colleghiamo con Matteo Stop. Buonasera Matteo. Lo sentiamo. Ciao, buonasera a voi. Grazie allora per essere con noi.
ci voleva questo 4-0 per dare un po' di serenità all'ambiente, fare vivere un Natale un po' più tranquillo, però bisogna lavorare tanto perché alla ripresa c'è il Benevento, quindi diciamo che c'è poco tempo per rilassarsi. No, beh, sicuramente è stata una grande vittoria che ci dà tanto morale, ci dà tanto fiducia. Come hai detto tu, deve essere un punto di partenza perché il campionato è ancora lunghissimo e già appena torniamo dalla sosta ci aspetterà una partita importantissima che dovremo affrontare nel migliore dei modi. Buonasera Matteo, sono Alessandro Vagliasindi. Ciao Alessandro, buonasera. Buonasera a te. Ci spieghi nel tuo percorso in rosso-azzurro cosa è successo fino alla partita col Crotone in trasferta? Parlo ovviamente del tuo rendimento e da quella partita in poi Crotone segna il tuo primo gol con la maglia del Catania. Da quel momento in poi abbiamo visto, penso, il miglior stoppa. Sì, beh, sicuramente la rete col Crotone mi ha sbloccato mentalmente, anche perché era un gol che cercavo da tanto tempo, anche perché l'anno scorso purtroppo non sono riuscito a segnare, quindi era già da un anno che non segnavo. Io sono sempre stato abituato a fare gol, quindi sinceramente un po' mi pesava, quindi la rete mi ha sbloccato mentalmente e ora devo dire che sono contento di come sta andando. Posso dare ancora tanto per la squadra perché conosco le mie potenzialità, devo continuare così e aiutare i miei compagni nel miglior modo possibile. Può essere anche che abbia contribuito il fatto che a un certo punto, da quella partita in poi, hai giocato unico tre quarti dietro due punte, mentre in precedenza eri stato utilizzato in situazioni tattiche diverse. Beh sì, sicuramente quel ruolo lì è un ruolo che mi piace, che mi addice perché mi lascia tanta libertà nel muovermi. Io è una cosa che mi piace fare, andare a destra, a sinistra, avere libertà nel movimento. Infatti il mister è una cosa che mi dice sempre, ci punta tanto su questo perché mi dice che quando creo queste situazioni divento davvero pericoloso e così lo sto facendo, quindi sono contento per come sto facendo, anche per l'andamento che stiamo facendo con la squadra, quindi dobbiamo continuare così e dare sempre il meglio di noi stessi. Matteo, sono Angelo Patanè, 24 anni. Ciao Angelo, ciao Matteo, 24 anni, scuole importanti, Juventus, poi Sampdoria, poi insomma anche a Palermo e adesso Catania. Sono tutte piazze molto esigenti, è vero, ancora 24 anni. Ma come stai vivendo questa esperienza a Catania dopo che hai conosciuto stadi importanti come quello della Samp e come quello di Palermo? Sì, sicuramente come tu ho già, tra virgolette, calcato palcoscenici importanti, però devo dire che qua a Catania sto vivendo un periodo molto importante per me, per la mia crescita, perché arrivo a 24 anni in questo ambiente davvero importante dove c'è una tifoseria incredibile che ha tanta voglia di tornare in palcoscenici dove merita, quindi io posso solo che esserne felice e dimostrare tutto questo affetto dei nostri tifosi dimostrandolo in campo, quindi è davvero una bella atmosfera per noi quando scendiamo in campo, vedere lo stadio pieno. Dobbiamo cercare di portare tutti i tifosi dalla nostra parte perché so che ci sostengono sempre e quindi daremo il massimo per la maglia. Una curiosità, Matteo, il rigore trasformato impeccabilmente con la Cavese, col Potenza hai scelto di cambiare angolo, forse sì. Alastra ti aspettava lì pensando proprio che potessi cambiare traiettoria. Sì, molto probabilmente è stato così perché io solitamente ho chiuso il rigore contro la Cavese. Ho pensato appunto che il portiere avesse studiato il mio rigore, allora ho detto la apro e purtroppo non è andata bene, però sono cose che capitano, io devo cercare di guardare avanti e non soffermarmi su questo errore perché sono appunto cose che capitano a tutte, quindi di fare il gol al prossimo. La carta d'identità dice che sei nato a Biella ma hai sangue siciliano perché i tuoi nonni sono di Agira, è un motivo in più che
ti ha fatto sposare questa causa e peraltro anche con un contratto importante visto che hai firmato un triennale. Sì, sì, sicuramente è stata una scelta anche di cuore perché, come hai detto tu, ho origini anche in parte siciliane, quindi devo dire che è stata una scelta importante e, come ho detto prima, arriva, ripeto, in un periodo importante della mia carriera calcistica, quindi non ho esitato ad accettare e non vedo l'ora di continuare questa sfida. Matteo, 24 anni, esperienza abbiamo detto, ma anche così pronto a rispondere a una domanda un po' spigolosa. In questo campionato mi è mancata la continuità, è inutile nasconderlo, ci sono state prestazioni importanti, cui sono seguite invece partite deludenti con scarsi risultati, a volte scarso approccio, non tutte ma alcune di queste sicuramente sì. Ma vi siete ritrovati negli spogliatoi alla fine di questo anno solare e se sì, cosa vi siete ripromessi? Avete capito cosa vi è accaduto in questi momenti e ci credete ancora al fatto di poter rincorrere la vetta di questo campionato? Sinceramente. Sì, sì, come hai detto tu, la cosa che ci è mancata è stata la continuità. È una cosa che ci stiamo lavorando anche e soprattutto col mister perché è un aspetto più che di gamba, è un aspetto mentale, perché la continuità arriva con la testa, col metterci la voglia di sempre, con la grinta. E questa cosa è un aspetto che il mister ci stimola e ci martella sempre. E ti ripeto, dopo le sconfitte noi ci ritroviamo sempre in spogliatoio e siamo i primi a starci male. E quindi ti posso assicurare, ma è una cosa che facciamo tutti, di metterci più impegno, più testa e di arrivare pronti ad ogni partita. Matteo, nel tuo curriculum, che in qualche modo si sta riconfermando qui a Catania, ci sono bei numeri alla casella gol e assist. A te dà più soddisfazione il gol oppure, come è successo ieri, di segnare quella perfetta traiettoria per mandare in gol l'inglese? Beh, non ti nego che da attaccante far gol è sempre bello, anche perché io ho sempre fatto gol e quindi essermi ritrovato è stato bellissimo per me. Però giustamente lavorando anche sulla tre quarti e in quegli spazi lì reputo importante anche l'assist, come è stato ieri, assist e gol, quindi è stata serata perfetta. E un'altra considerazione che è emersa ieri nel post partita, il mister toscano ha dedicato questa vittoria a Daniele Faggiano, che ha trascorso una fine della scorsa settimana molto molto importante per il suo stato di salute. Vuoi mandare un pensiero al direttore? Ma assolutamente, io infatti dopo la partita gli ho scritto subito, il direttore è una persona fantastica, con grande cuore, proprio, poi ci sta sempre a fianco, la vittoria e soprattutto il gol vanno a lui, infatti gliel'ho scritto dopo la partita ed era contento. Paganè, cosa volevi dire? No, stavo soltanto annotando una dei tanti uno messaggi, dei messaggi, ne bastano tanti che arrivavano, ma così è anche il modo per congedare Matteo, perché avete chiuso un finale d'anno importante con 4 gol. Vi aspetto una partita che potrebbe diventare forse uno spartiacque o forse l'inizio di una rincorsa. Ci credete? Assolutamente, ti posso assicurare che siamo i primi a crederci, ti ripeto, come ti ho detto prima, metteremo il massimo di noi stessi per fare il meglio e sicuramente la sfida col Benevento sarà una partita importantissima e daremo l'anima. Matteo, noi ci saremo per la partita col Benevento, quindi preparati benissimo. E magari ti voglio intervistare alla fine della partita. Lo speriamo. Speriamo di sì. C'è un messaggio da casa che dice che Stop è un bravo ragazzo, un giocatore pilastro insostituibile, fra i pilastri insostituibili di questa squadra. È già entrato nel cuore della tifoseria sicuramente. Matteo, oltre te, diciamo, il volto fresco di questo Catania 24-25 è quello di Caleb Jimenez. E facciamo una considerazione prima qui in studio
sul fatto che su quella verticale con Jimenez, diciamo, in versione playmaker e te trequartista, la squadra ha offerto le migliori espressioni da un punto di vista offensivo di questa stagione. Cosa ci dici su Jimenez? Perché insomma, lui è più piccolo di te, ma già dimostra di avere un bagaglio tecnico e di personalità veramente importante. Sì, beh, come avete voi, Jim è un grande calciatore, è molto intelligente, molto, molto forte. Io lo conosco bene perché ci ho giocato con lui a Vicenza e già lì si intravedevano le sue qualità. Io ti posso dire che è un ottimo ragazzo, uno con la testa sulle spalle e sicuramente come sta facendo ci aiuterà tantissimo e di questo ne sono convinto perché ha delle capacità che secondo me neanche lui sa di avere. Quando magari lo scoprirà ci tirerà fuori il meglio di sé, però già sta facendo benissimo, sono contento per lui e dobbiamo continuare così. Matteo, prima di salutarci, ieri a difesa dei pali della porta del Catania c'era un ragazzino che voi avete protetto in tutti i modi, Damiano Butano. Che cosa gli avete detto a fine gara? Non quello che avete detto prima, a fine gara, dai, ci passa quello a fine gara. Vuoi sapere la prima cosa che gli ho detto io? Sì. Quando torniamo alla ripresa degli allenamenti di portare le paste ai noi. Benissimo. No, io posso solo che essere contento per lui perché è un ragazzo incredibile per l'età che ha. È davvero bello vederlo così, mi ricorda me quando all'epoca avevo esordito a 16 anni in Serie B, quindi posso solo che essere felice per lui. Grazie allora. Posso svelare un piccolo retroscena? Un attimo. Oltre che in campo, Matteo Stoppa è fortissimo a calcio balilla. Ok, questo ve lo posso confermare. Noi stiamo facendo un torneo, Matteo. Confermo. Stiamo facendo un torneo, io e Alessandro, poi sei invitato e andiamo a giocarcelo insieme. Benissimo, grazie allora. Auguri e buone feste. Auguri a Matteo Grazie, Stoppa. grazie mille a voi. Ti aspettiamo in studio. Magari qualche altra volta ci viene a trovare in studio. Grazie, buona serata e ancora auguroni. Ci fermiamo adesso e poi dopo alleggeriamo un po', andiamo dai cugini, per la rassegna stampa. Tutto questo fra pochissimo. E allora eccoci insieme, come promesso andiamo dai cugini per diciamo la rassegna stampa. Oggi una rassegna stampa mi pare un po' corta, short, no? No, purtroppo siamo aggiunti. No, noi taglieremo noi. Tagliamo noi. Cominciamo Ecco, tagliate perché già siamo lunghi. Cominciamo col cantiere dello sport che intitola 0 in matematica, 10 in inglese. Se da un lato la società non sa farsi i conti, in campo si parla solo inglese. Arrivato già a 10 gol. Toscano analizza la gara coi campani. Era importante chiudere bene l'anno. Un bilancio al momento non è buono, ma sicuramente è molto meglio di quello della società. Molto meglio assai. Il forfait di Adamonis. L'esordio di Butano è stato agevolato da Adamonis, che in settimana ha avuto un risentimento muscolare al cervelletto. Cos'è che capita? Il gran bel gesto della Nord. Durante il primo tempo in curva Nord sono stati distribuiti regali ai bambini. La società intende replicare il gesto nella prossima gara vendendo qualcosa ai bambini con uno sconto del 20%. Bel gesto, per il marketing comandano. Bel gesto. Passiamo adesso al librino, veloce, che intitola Né Tivitti, né Cucù, né 7,5. Il Catania Yoga Poker. Andiamo subito in edicola con il resto del librino. Cosa abbiamo? In regalo un dizionario inglese, italiano-inglese, utile ai calciatori per capire la lingua parlata dal bomber, per capire l'inglese noi tifosi e per capire l'italiano la società. Forse l'ultima è meglio. Chiudiamo col direttore Vittero. Una volta chiunare un inglese del genere. Bravo. Andiamo in Inghilterra, visto che è inglese assegnato. Che intitola? Il Times Voice intitola English, what a monster of bomber. Monster. Catania se trovate segna da triplet against Return to Sorrento. Andiamo a questo giornale finanziario che è il Via delle Financial Times. Esatto. Che intitola invece? 17 milioni. Quando
Reso pubblico il bilancio 2024 del Catania FC, la società registra una perdita di 10,7 milioni generata da 17 milioni di uscite, 6,3 milioni di entrate e 1.000 milioni di incompetenze. Sì, penso che sono proprio quelle. Si cambia la strategia aziendale. Il budget sarà influenzato dall'andamento dei risultati sportivi conseguiti dalla prima squadra. Per questo il budget di quest'anno è di 70 euro, visto l'anno scorso è questo. Il presidente del Messi ha sciolto. Io con 70 milioni Con di 17. euro, 17 milioni di euro ci camperei in Serie C almeno 40 Ma anni. almeno invece. Chiudiamo con un articolo che dice: l'attore Rocco Siffredi rimane a bocca aperta, come molte delle sue attrici a fine dei film, di fronte alle perdite di bilancio. Mai visto un buco così enorme? E per dirlo lui, se lo dice lui, insomma. L'ultimo, chiudiamo con il Corriere della Sera. A Natale non poteva mancare il Corriere Esatto, della vai Sera, Marco. che intitola: Massai è già in ritiro in vista del 24-25. Al nostro segnale, cunzate le tavole. Sì. Il Codagons, verranno cucinate circa 8 milioni di tonnellate di scacciate. È vero, Già sold out i laboratori di analisi nei mesi di gennaio, febbraio e marzo. Ci sta, giustamente. Passiamo invece all'intervista tripla di Giuria Tipo con la luna piena a confronto. Orazio Longo è un lupo mannaro. Chi l'avrà? Un bello scontro. Un grandissimo intervista. Ma passiamo ai tre articoli dei nostri co-direttori. E iniziamo con il punto di Patanè, che ormai dopo giustamente Pellegrina, dopo inglese esatto. Tripletto, ormai parla solo inglese. The match with Sorrento have given us a victory incredible. Più o meno così. Le festività di Gagliano. Esatto. Il noto presentatore ci spiega come yammare un cenone natalizio direttamente in redazione, in un cenno tutte le scrivanie presenti, così da trovarsi già al lavoro il 25 mattina. È un'ottima strategia. Abbiamo poi il lato nerd di Vaglia Cindy. Sono un fan di Star Wars, se avessi le loro spade laser disegnerei grafiche stellari. Quindi immaginiamo. Passiamo alla top 5 liscia. Top 5 liscia. Cominciamo dal quinto posto. Non mi ricordo chi c'era. Marco. Io, City Zone, la pagina City Zone, abbiamo il commento di Catania e Sorrento non si fanno male nei primi 45 minuti, poi sempre Forza Catania, la pagina scrive Masturaro sì. Sì, dopo 45 esatto. Al quarto posto, dalla pagina Catanista Redazione, mercato sirene dalla B per Luperini. Giorgio Pitrino ci dice: le uniche sirene che abbiamo sentito sono quelle dell'ambulanza di quando infortunati abbiamo avuto. E questo è anche vero. Ci sta. Al terzo posto, dalla pagina Catanista Redazione sempre, Glenn è arrivato adesso a Massimino. Il fatto che appunto il vicepresidente è arrivato al 38esimo in tribuna. Sì. Roberto D'Antone dice: sarà stata la scacciata da sera. E ci stanno pesanti. Probabile. Al secondo posto, dalla pagina Catania FC, abbiamo il report medico. E Roberto D'Antone ci mostra l'immagine emblematica del prossimo acquisto del Catania. Esatto. Lui già è proprio lui, già è pronto, è collaudato. Ma Antonio, al primo posto, dalla pagina dei cugini, da tifoso del Catania. Cosa? Dopo le dichiarazioni in settimana, diciamo la settimana scorsa, di Grella sul fatto che dobbiamo essere soddisfatti, noi siamo rilassati e quindi proponiamo dalla regia questo video che da tifoso del Catania sarebbe soddisfatto? Sì, se la parola è soddisfatto, sì. La sua soddisfazione è il nostro miglior premio. Esatto. E a tutto ciò giustamente Alfonso Cretino. Esatto. Ma a tutto ciò Alfonso Grecheffa commenta: Grella suo manna a cattare in chilo di mandarini, spendi 50 euro. Esatto. Chiudiamo così. Tranquilli un attimino, perché dobbiamo andare a vedere adesso il migliore, le pagelle, e vediamo, torniamo sulla partita di ieri. Sì. Vediamo il migliore. Vediamo il migliore, che è proprio lui. Chi potrebbe essere se non lui? Attendiamo la nostra già lo regia. vedi, guarda, in alto a sinistra lo fai già vedere. Ok, è lui, esatto. Roberto Inglese con voto 8. Resta imboscato chissà dove per tutto il primo tempo. Poi d'un tratto decide che è ora di vincerla e sale in cattedra. Mezz'ora da urlo. Prima impegna severamente Del Sorbo, poi lo impallina senza pietà, sfoderando il repertorio del bomber vero.
Costoppa è l'unica certezza offensiva di questa squadra. Significa che le altre due dovrebbero avere pronte le valigie. Vabbè, adesso poi vediamo un attimino. Intanto vediamo il campetto. Intanto vediamo anche il campetto e iniziamo proprio dall'allenatore toscano con voto 7. 7 anche per Butano, Castellini 6, 7 per Quaini, 6,5 Gega, 5 per Carpani, 6,5 per Raimo che lo sostituisce, 6,5 anche per De Rose. Surario senza voto, D'Andrea 6 che prende il suo posto, 5 per Anastasio, 7 per Lunetta che lo sostituisce, 7 anche per Jimenez, 7,5 Stoppa e Inglese 8. Allora, queste le pagelle, vorrei sentire Patanè sulla pagella. Quel 6 di Castellini mi pare risicato in una partita come quella giocata ieri, che mi sembra particolarmente basso. Poi per il resto, tutto sommato, sì, è una che c'è. No, niente. Stavo chiedendo per Michele dopo un suo giudizio, proprio per il... Ma ora ci arrivo, no? Stavo dicendo un'altra cosa ancora. Ho capito. Adesso ti accorgi però. Le pagelle dei Vagliasindi sono sempre così, una specie di totem che non si può valicare. Michele, su queste pagelle? Beh, devo dire che Butano 7, io ho tutta la simpatia, per carità, per il portiere che ha fatto l'esordio, difficilissimo a 16 anni, però insomma tante parate non le abbiamo viste. Meno male che la difesa lo ha coperto da questo punto di vista molto bene, però insomma forse 7. Però Angelo, visto dal campo, ti posso dire che no, un ragazzo, ma da serenità, questo sono d'accordo. Su questo sono d'accordo. È un ragazzo che non sembra avere 16 anni, ma sembra per uno di quelli tosti. Ma ci sta anche, voglio dire, però è chiaro che se fosse stato un altro portiere qualsiasi, cosa avrebbe preso? Senza voto. Senza lo abbiamo premiato. Allora, adesso tanto vorrei andare dai cugini io? Perché ci sono le contropagelle. Sì, tra l'altro oggi abbiamo un lanciatore di eccellenza. Noi lanciamo le pagelle. Cucù. Tu sei la gioia della nostra città. Butano 8, che sodio! A 16 anni ci sono carusi che ancora su cicciola e invece a difendere la porta della sua città con una concentrazione e una determinazione che certi suoi compagni stanno sonno una notte. Ne esce a kamikaze sopra uno, picchiera, sossirata e gol non ni piglia. A fine partita saluta con una rito più festeggiare Caccibuna e Capanghina. Magari tutta visto una sua voglia so grinda. Apposta a Damiano! Gega 6,5. Io con il genitale del suino chiude una vuota tipo quando in difesa si ne smacca a 2 retacco. Personalità assicchiate o pazzo ricatina? Anastasio 5,5. Su ciò finissero a maresciere e giocasse invece o pallone, magari fosse meglio. Sto raro 5,5. Aurora più piccare in carosito che c'ha sento zito pastato con l'account premium di suo frate. De Rose 7. Così come Atlante sosteneva la terra de sospaddi, Iddu sostiene tutto il centrocampo. Iddu fu un fardello inflittogli come punizione da Zeus. Usò un fardello inflittogli da Toscano, visto che a centrocampo non c'è nudo. Lunetta 6,5. In settimana si laurea in economia e management e lo hanno Faggiano diventa automaticamente chi ne capisce che storia economia in la società. Raimo 6,5. Ciasi e cambia iniziare alla partita. Coincidenza? Sicuramente sì, però fa come un doppetto. Doraemon. Stoppa 6,5. Gioco primo tempo con la cuscina ancora stampato da faccia, poi abbia assist e gol. Come sarà sbiglia, stoppa! Glisi 8. One per sbloccare la classica partita lo 0-0. Ciò picchiurilla visto che non si sape mai. C per buttare su pallone a casa e tirare il cillo a chi calava con ogni lunedì oro sbiglia a 6-7 mattina come megafono in doppio sul round. Offenate categorie. Toscano 6,5. Primo tempo ha regalato. Secondo tempo stuacato, a fine partita fu chiaro. La società sa cosa fare. E speriamo che ci spiegavo buono e ci ho ripetuto 100 volte perché la società solitamente non ha idea di zocca a fare.
Auguri comandante! Anche questi insindacabili. Come sempre. Allora ragazzi, ci fermiamo perché abbiamo la pubblicità. Fra poco torniamo, sono due argomenti soltanto. Loro ne hanno parlato. Poi vi risarcisco il danno della cassetta. Ecco. Ormai disintegrata. Piena di scotch. Ci fermiamo, a dopo fra pochissimo. Patanè, da questo momento 6 minuti. 6 minuti. Ottimo. Partiamo subito con una grafica che ci fanno subito dalla regia, che è il punto sul calciomercato e dintorni. Sì. Allora, partiamo dalla colonna di destra, quella in giallo, perché gioco forza condizionerà Ragazzi, le sono operazioni. diventato daltonico, non vedo nessun giallo, vedo verde, rosso e nero. No, vabbè, il carattere giallo. Ah, il carattere, carattere giallo. ero Il Catania convinto ha questi 5 giocatori che sono sotto contratto ma che sono stati messi fuori lista a inizio stagione. Parliamo di Chirico, Zanellato, Silvestri, Rapisarda, Monaco. C'era anche Celli che è stato messo in lista ma di fatto non lo abbiamo visto praticamente mai, ed è nella casella chi parte, Celli, insieme a Adamonis, Luperini, Montalto, Guglielmotti, Popovic. Chi dovrebbe partire? Chi dovrebbe partire? Poi ovviamente questo è un racconto che spiega anche un aspetto che hanno così esplorato i cugini simpaticamente, ma che riguarda il bilancio del Catania, sul quale, se siete d'accordo, ci vediamo domani sera intorno alle 11:30 per spiegarvi tutta la questione. 23:30 domani sera si può fare, insomma, alla vigilia di Natale si può fare tranquillamente. Ci vediamo qua e vi parliamo della questione del bilancio, che è una questione molto seria però. Sì. E là insomma, bisognerà capire chi vorrà andare via nonostante abbia ancora dei contratti per completezza sul bilancio. Il Catania è stato poi ovviamente oggetto di una ricapitalizzazione, perché chiaramente con quei parametri era l'unico passaggio in grado di dare prosecuzione ovviamente all'attività. Con soldi veri, a differenza di altre situazioni dove presidenti o cordate scompaiono o dove altri presidenti, mi riferisco proprio a campionati di quest'anno, ovviamente pagano soltanto con i crediti d'imposta e quando non gli cambiano a Torre del Greco per esempio, non gli cambiano, non gli danno le garanzie del cambio da parte del comune ai crediti d'imposta, non pagano più nulla e nient'altro. Quindi questo significa che in fondo sostenibilità può voler dire anche comprare Stoppa, comprare Jimenez, cioè giocatori più o meno diciamo in fase sostenibilità di ascesa. del ravvedimento. Ecco, questo dovrebbe, sperando che ci sia un ravvedimento operoso, si chiama così quando tu ti rendi conto di aver fatto forse un buco importante nell'acqua e poi inizi gli errori della stagione 23-24 a cui si riferisce il bilancio sono sotto gli occhi di tutti. Cercare di ovviamente rimediare a quegli errori operoso, assolutamente, partendo da tanti Butano che sembra una provocazione, ma partendo magari non si capisce perché di sostenibilità può parlare per esempio la Juventus e non può parlare il Catania. Non significa non spendere, ma significa spendere in maniera oculata, intelligente per garantirti anche la possibilità di poter rivendere a prezzi ovviamente decisamente migliori i giocatori che hai acquistato. Certo. Con Faggiano, al quale ovviamente auguriamo un prontissimo recupero totale e quindi davvero gli auguri arrivino non soltanto al presidente Pelligra, a Grella, a tutto lo staff del Catania, ma a Faggiano. Ma chi si occuperà del mercato di gennaio per il Catania? Chiaramente il lavoro era già stato impostato, chiaramente Daniele Faggiano ha una sua rete di collaboratori, quindi anche se magari fisicamente non potrà essere operativo al 100%, è chiaro che può operare anche a distanza e quindi quello che già era stato imbastito come lavoro di programmazione per il mercato di gennaio potrà arrivare a compimento. Abbiamo detto prima, il Catania come obiettivi in entrata ha 5 giocatori che sono un portiere, oltre che sono Farroni. 5 fuori lista? Chiaramente c'è una simmetria, abbiamo detto prima che liberarsi dei contratti dei giocatori fuori lista ricordiamo quello può che c'è, riaprire anche maggiori possibilità di investimento sui profili in entrata e
il Catania, abbiamo detto, ha come obiettivi in entrata un portiere, 2 difensori e 2 attaccanti. Il reparto di centrocampo sembra quello non interessato da possibili movimenti in entrata, salvo che nella sommatoria tra i fuorilista e i giocatori in partenza si liberino magari più slot di quelli che oggi il Catania può immaginare, e allora a quel punto ci può essere la valutazione anche per un intervento a centrocampo. Però le priorità sono quelle: un portiere, 2 difensori, 2 attaccanti. E mi pare che la lista di chi resta è sovraffollata. Ok, perché rientra in quella sommatoria tra fuorilista e chi parte. Mi inquieta pensare che l'attaccante che abbia fatto un solo gol in tutto il giro ci può d'andata stare, parliamo di D'Andrea, ok, rimanga, come ci può stare anche, ci può stare anche che sia stato, Gagliano, come ci può stare anche che sia messo in discussione potenzialmente anche Gherardi per fare 2 nomi. Però è chiaro che intanto il Catania si è dato quelle priorità, poi ripeto, nella sommatoria tra fuorilista e chi parte si possono aprire delle situazioni in grado di vorrei sentire Angelo Micale, siamo quasi alla fine, Angelo. Considerando lo sfacelo che è stato combinato l'anno scorso a gennaio, io penso che è difficile fare peggio. Quindi chiunque arriva, secondo me, sarà importante, e sono convinto che non faranno gli errori che hanno fatto a gennaio, perché a gennaio l'hanno fatta veramente grossa. E sono errori che stiamo piangendo adesso. E sono errori che valgono sul bilancio. Perché quei fuorilista chiaramente fanno parte di quelle scelte sciagurate che vennero effettuate a gennaio. E se mi permettete, questo bilancio chiarisce molto di quello che è accaduto quel famoso 4 agosto. Per il 4 agosto non capita per caso, però voglio capire io, una dirigenza o una presidenza, un consiglio di amministrazione che si vede un buco da 10 milioni di euro, magari ci pensa 2 volte. Ricordiamoci che ancora il Catania libro paga a Lucarelli, ha ancora Antonello Laneri e tutto lo staff ovviamente lo staff di Lucarelli, più i giocatori che abbiamo visto prima nella colonna. Il discorso è molto ampio, Angelo. No, sicuramente no, siccome parliamo di gennaio, c'è anche questo passaggio, no? Lucarelli che poi viene avvicendato da Zeoli, ma fa parte ovviamente di quel blackout che si è concretizzato a gennaio. Quello che sarebbe interessante è capire che cosa è accaduto il 4 agosto e perché se ne sono accorti solamente il 4 agosto. Perché in realtà se ne potevano accorgere anche il 1° luglio, quando è cominciato il calciomercato, che c'erano determinati problemi. Anche il 30 di giugno. Forse perché avevano avuto garanzie che una buona parte di quei giocatori che stanno lì in quella casella gialla, la verità in questo caso la conosce solamente una persona, quindi vabbè, comunque ci dobbiamo fermare, abbiamo la fortuna di avere una società. Ribadisco, se sostenibilità può significare portare a Catania giocatori come Jimenez, Stoppa, lo stesso Gega, ben venga, nel senso che sono giocatori forti e di prospettiva, meglio di altre cariatidi, scusando l'espressione, che magari ancora indossano la maglia del Catania. È in difficoltà Gagliano? Sì. È tardi? No. È il momento dei saluti, Natale, è il momento degli auguri. E allora, intanto salutiamo la nostra Giulia, grazie. Grazie a voi. Ci ritroviamo a prestissimo, a gennaio. Saremo qui intanto il 5 gennaio Sicuro. E poi anche il 6, esatto. Per essere precisi. Allora domani salta? Domani salta. Ok, domani salta. Domani sera salta. Grazie ad Angelo Micale. Grazie a voi. Grazie ai cugini. Ciao ragazzi, ciao Giuseppe di TikTok. E fagli auguri a tutti i nostri assicutavers e assicutavi della trasmissione. Esatto. Grazie ad Alessandro Iasindi. Buon Natale e buon anno. È stato un bell'anno, come i quasi 40 che abbiamo trascorso insieme. E speriamo che ce ne siano altri 40, sì. dai. Perché no? Allora, grazie, ci fermiamo qui con Corner, almeno per il 2024, torniamo nel 2025, saremo qui lunedì, giorno dell'Epifania, il 6, però prima saremo dopodomani. Certo, saremo qui. Verrà a bordo di Scopa. Già questo lo possiamo preannunciare. Sarà la Befana, benissimo. Sì. Grazie allora a tutti voi, auguri di buon Natale, un felicissimo 2025 e buon calcio a tutti. Per adesso rilassiamoci un po' con le feste in famiglia. Ancora auguri.